Ennesima gara per svoltare la stagione della Saremese, il Nova Romentina è una delle formazioni più in forma del campionato dall'alto dei 17 punti racimolati dalla formazione piemontese nelle ultime 8 gare di campionato. I matuziani non vincono da 2 giornate in cui hanno perso a Tortone e pareggiato in casa col Chisola. Partenza forte degli uomini di Gori, ma la risposta di quelli di Pablo Gonzalez sarà di poco veemente. Fatto sta che la prima delle immagini di Nico Cosentino è il tocco sotto misura di Rocco disinnescato in stile hockey da Ferrante. Di qui in poi la reazione dei padroni di casa, schema su punizione, traversa piena, colta da Rizzo, forse già il tocco di Maffi, che sul proseguo dell'azione si trova il pallone tra le braccia dopo il colpo di testa di Estrella. Il numero 27 ci riprova qualche minuto più tardi su cross di Sacca, trovando la respinta prodigiosa del portiere ligure, ma ancora più clamorosa è quella sul tapin di Rizzo che sbatte su un giocatore della Saremese che si salva per la seconda volta nel giro di pochi minuti. Il tempo si chiude col diagonale di Sacca che fa la barba al palo. Nella ripresa calano i ritmi, la Saremese reclama un calcio di rigore per questo atterramento di Rocco. Giuseppe Morello di Tivoli assegna il fallo, ma fuori area, ed è l'unico spunto di cronaca di un secondo tempo che certifica il secondo 0-0 di fila della Sanremese alla formazione di Gori. Settimana prossima ospita il Chieri.